Via, dosso, destra, sei lunga, si restringe, diventa 40, attenzione, dritto su due dosi, sinistra 4 su dosso, forse salto 40, punetta, affossamento, sinistra 5 continuava in 80, su punetta e crossa punetta 40, destra 5, sinistra 5 lunga, su punetta, sinistra 5 stai all'interno, attenzione, sinistra 5 su dosso, punetta, affossamento, destra 5 su salto, sinistra 5 lunga, si restringe, su dosso 80, dell'affossamento, occhio, sinistra 5, e 60 su punetta, destra 3 su dosso 80, sinistra 4 e dosso 60, destra 4 si restringe, diventa 3, sinistra 2 e mezza lunga, destra 3 si apre, curva difficile, convenza 40, attenzione, tieni la sinistra su dosso 40, sinistra 3, destra 4, mezza lunga, si restringe, diventa 3 punetta, curva destra 4, si restringe, diventa 3, punetta, curva destra 4, si restringe, diventa 3, sinistra 8, dai al centro, su grande salto 40, destra 6 lunga, su punetta, sinistra 4, mezza lunga, 40, destra 5 su dosso, salto, sinistra 4, mezza lunga, su punetta, destra 5, mezza lunga, attenzione, dosso, salto, sinistra 3, stretta, non tagliare punetta, destra 2 lunga, sinistra 3, dosso, destra 2 lunga, sinistra 80, attenzione, destra 4, su dosso 60, sinistra 3, su punetta, dosso 60, addosso, sinistra 4, mezza lunga, dosso, salto, destra 5, 60, destra 4, 40, destra 6, su piccolo dosso, poi sinistra 5, mezza lunga, attenzione, destra 6, poi sinistra 3 lunga, dopo un piglio, 40, dosso, salto, destra 5 lunga, e tieni la sinistra sul dosso, forse salto, destra 6, 60, addosso, sinistra 5, si restringe sul dosso, curva difficile, commessa, 60, attenzione, tieni la sinistra sul dosso, punetta 60, sinistra 5 lunga, su dosso, punetta 60, addosso, salto, approssamento, sinistra 4, su poste, 60, sinistra 3, destra 2, si restringe, diventa 1, sinistra 4, mezza lunga, destra 4 lunga, attenzione, dosso, sinistra 3, si restringe, destra 5, destra 4, mezza lunga, su punetta 60, sinistra 3, nell'avvallamento, si restringe, diventa 2, su dosso, 80, ovvio, destra 4, mezza lunga, su dosso, sinistra 6, su un piccolo salto, destra 6, 60, su un piccolo dosso, attenzione, sinistra, continua su due dosso, 80, destra 4, mezza lunga, 130, dritto, su un piccolo dosso, sinistra 4, nell'abbossamento, stai all'interno, dosso, 60, destra 3, mezza lunga, 40, sinistra 3, non tagliare, poi dosso, 60, destra 6, 80, destra 6, su punetta, quindi va per 80, sinistra 6, lunga, su punetta, 80, su punette, attenzione, destra 6, su dosso, lungo, sinistra 6, attenzione, destra 5, su un piccolo salto, e un piccolo salto, destra 5, su salto, curva difficile, compensa, sinistra 5, poi destra 6, punetta, sinistra 5, sinistra 6, mezza lunga, su punetta, non tagliare, 80, sinistra 5, tieni la delta, sul lungo dosso, attenzione, sinistra 4, lunga, schiava, dopo un piccolo, 60, attenzione, curva angola, sinistra, in ritardo, si restringe, 100, dosso, 100, destra 4, dopo un piccolo, 130, sinistra, sinistra 4, non tagliare, destra 4, si apre, continua per 80, 60, ponte, 130, tieni la destra, su salto, sinistra 5, lunga, su dosso, 150, su punetta, attenzione, prena, addosso, destra 4, continua per 80, 100, dopo un piccolo, dosso, forse, 140, sinistra 4, mezza lunga, su punetta, tagliare, 60, punetta, destra 4, lunga, oltre il video, si restringe, dosso, e sinistra 4, mezza lunga, 40, destra 3, 100, destra 3, lunga, anche su dosso, tritto per cento, attenzione, punetta, sinistra 4, destra 5, sinistra 3, si restringe, suddosso, destra 5, su punetta, 40, attenzione, sinistra 3, suddosso, tornante, destra, aperto, sinistra 3, 60, dosso, 40, sinistra 5, lunga, attenzione, destra 6, su punetta, sinistra 4, mezza lunga, non tagliare, 80, sinistra 5, 40, sinistra 3, suddosso, punetta, 80, attenzione, destra 4, suddosso, dopo un piccolo, sinistra 2, mezza lunga, e dosso, destra 3, lunga, su punetta, si restringe, destra 5, su punetta, 40, sinistra 3, lunga, dopo un piccolo, si apre, destra 6, sinistra 3, lunga, destra 4, suddosso, punetta, si restringe, diventa 2, destra 3, suddosso, altra 4. Grazie.